Parigi dall'alto Sono una stella, una principessa Ma che arguzia, bravo Charles, una scimmia speciale Charles, hai una splendida voce canterina Tu non hai visto niente di strano lì dentro, vero? Cioè, oltre a una scimmia cantante, un girasole alto 15 metri e dei composti che ci hanno quasi ucciso? No E la rivelazione, Franca Ciao, mostro a Parigi Una pulce gigante che canta Che eleganza Un artista ingombrante Ma è un po' particolare Siamo venuti a vedere il tuo cosiddetto spettacolo Ai tuoi occhi, le mie gambe pelose E' il mostro Lui non è un mostro Non è lui Chi? Il mostro Non voglio andare in prigione Arrestate la scimmia Non sono venuto per litigare con te, ma per salvarti Salvarmi? Andiamo Guarda, mi sono un disastro Ecco la regina della scena Un mostro a Parigi Un mostro a Parigi Era come... capito? Era come... Magico Sì, esatto Era magico Un mostro a Parigi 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 Un mostro a Parigi